wow questo è guarda quante chicche nuove buonasera a tutti intanto mamma d'oro hanno aggiunto un macello di roba da quanto ci ho giocato cosa dovrebbe essere quello i misteri la mia macchinina hanno aggiunto anche qualche colore è così ho dato uno questa è quella gialla, l'arancio, sì, perfetto sono perso un po' di aggiornamenti facciamo una gara semplice sperando che vai, questa qua un attimo solo e faccio partire ok, allora vai, start race ho la paura nel mio corpo non mi ricordo neanche se prendeva il pad non mi ricordo un tubo vediamo adesso cosa ci fa fare con in mano il pad vediamo se forse era meglio dare un'occhiata alle opzioni prima ormai è tardi già puoi fare serve un aiutino anche qua dai, dai dai già il fatto che mi dice enter, start ciao scrappy oh cazzo è già partita bastardo mica che motoretta del cazzo che mi sono preso non va avanti però l'hanno reso veramente bello oh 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 mio dio è un cattorcio sta macchina è un cattorcio bene bene grazie grazie scrappy tutto a posto ok pro memoria non uscire dalla pista perché se no rallenti a bestia però non ho ancora fatto nessuno schianto sono ancora abbastanza intero dobbiamo rimediare mio dio che cattorcione che mi sono ah però hanno modificato abbastanza la fisica fuori dalle base ma perché rallenta così a caso dai che cazzo si poi mi devo provare un'altra pista dove si mi butta fuori lo strozzo no no vai vai ce la puoi fare accelera fuori dalle balle la pista è mia da una decina d'anni una decina d'anni no forse uno si sai l'ho preso veramente una vita fa questa macchina probabilmente una decina d'anni ce li ha tutti perché è di una lentezza però non scivola ma neanche a pagarla però non me lo ricordavo neanche così fluido fantastico sono quarto dai devo recuperare non così che cattorcio sta macchina cazzo dai e vai non così non si vede ma sto tenendo l'acceleratore tutto tutto il grilletto dell'acceleratore tutto e questi sono bot al momento dopo guardo se c'è ciao Elite cazzo dai beh qualche tocchetto l'ho già dato visto col vetro nel frantumi dopo provo una bella pista quella A8 con gli scontri se un giorno o l'altro riuscirà a finire qui forse 4 giri è stato un po' eccessivo ovviamente il fanculo non era riferito a te Elite ovviamente gli giochi corsi di famiglia sempre l'acceleratore al massimo così si guidano giusto qua l'ho tolto perché sennò vado contro il muro no non ci pensare non ci pensare no l'ho mandato contro l'altro l'Ulz finchia ma non scivola ma neanche a pagarla fantastico però oh cristo ancora un giro adesso no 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 ha la macchina troppo intera incidenti dopo devo recuperare ci la fa a mettere la quarta per microsecondi la messa ma sto guidando sull'asfalto praticamente non sulla terra sto guidando come un'arecchietta il primo è già 500 metri probabilmente vanno più veloce le sardine probabilmente fa un rumore più bello, sicuramente dai ancora 30 secondi circa ho finito il giro dai sono stato massacrato da dei bot sti cazzi ecco che macchina di merda che va avanti no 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 continuo non ho voglia di arrivare sta cosa 590 dollari 465 allora allora ah ma quindi gli segreti di esperienza vanno veramente wow allora no ce n'era uno che era fantastico fantastico già dall'immagine qua si capisce già dall'immagine qua si capisce ho paura però che noi una medaglia di legno si giro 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 mio dio qua i primi giri non succederà niente non è vero sta già no bastardo bastardo e vai bordello si si ecco questo qua è la prima curva pensate poi quando ci saranno questi saltini però forse con tre giri è stato un po' pochi ma adesso vediamo ma di tutte le auto che si vedono perché hai sta roba perché c'ho questa e basta al momento e vai che cominci a bordello no non l'ho preso e dopo perché quando ci ho giocato tutte le auto erano sbloccate perché era ancora tipo beta adesso a quanto pare hanno aggiunto soldi e l'esperienza quindi devi comprarle solo che non ho uno sputo di soldi è quello il problema e vai cazzo eccolo qua però vedo che le cose strane eh vaffanculo lasciatevi andare le cose strane continuano ad esserci sono già in critica al damage sto per esplodere anche boh ma devi finire cazzo eh sì ormai la legna è ormai andata con una macchina così l'ho accorciata è così vai solo via vediamo se riusciamo a prendere una macchina un po' meglio market cars quanti soldi c'ho adesso? 5.760 costano una fucilata maledetti questa mi ispira questa mi ispira you are now proud oh sì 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 eh ok che colori ci sono immaginatevi questo in multiplayer il bordello your car needs to have a crew assigned va bene come faccio? assign questo dovrebbe essere un po' meglio perché D51 e C127 dovrebbe andare decisamente meglio c'è il triplo dei cavalli sarà anche meglio e non mi pare che comunque ci sia tanto meglio disponibile quindi proviamo 4 giri è un 5 tanto tempo più corta con me si vedono qualche scontro in più e magari neanche riesco a finirla così l'altro del nonno dai dai scusa è vero devo vai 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 gira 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 carica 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 ce la puoi fare per la serie tutti i giochi puttanate li trovo eh sì adesso sto giocando in singolo per riprenderci un po' la mano ma c'è anche multiplayer venga ma questa non gira un tubo in compito ho girato quella benissimo no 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 fuck you mi sono bruciato le gomme vogliamo le cop con Samel eeeh sta facendo altro e vai cazzo faccio questa gara vedo se ci sono dei server aperti dopo guarda e vai porco giuda ma fammi passare bastardo no cazzo devo andare di là dai no cazzo mi lasciate vai passa che cazzo che cazzo di macchina c'ho già c'è il pilota che ha fatto la cura di emagrante al casco dio santo non giro più il tubo non giro ok sono impedito oh ok non si è sbloccato non giro più a sinistra fa fatica bestia ah perché tutto il resto invece no mi hanno distrutto bastardi è tutto così sto gioco è tutto così e mi danno comunque soldi fantastico ora multiplayer fatemi vedere non si possono ordinare per giocatori ma questo fanno ma questo è vuoto quanto bisogna spendere adesso non saprei dirti io l'avevo preso un po' di tempo fa ed era tipo 20 euro adesso mi pare sia aumentato abbastanza non vorrei dirti una cagata ma mi pare 35 te lo dico subito aspetta 35 però non ci sono server bordellosi non ci sono server bordellosi aiuto ci sono solo corse un po' sensate io volevo se ho detto su steam non so se ci sono server cioè se ci sono server se ci sono chi in giro però adesso vi faccio vedere un'altra chicca visto che tanto server non ce ne sono granché al momento gira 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 come vai BORDELLO ADESSO Adesso lo scopo è rimanere vivo facendo bordello C'ho già un motore mezzo andato e non sono il resto Au Fatevi andare via, mi prego, aiuto Mi hanno già accorciato la macchina di due metri IOLO Sono già in Critical Damage C'ho le gambe fuori dal pilota, dai Wow, sono il primo che è morto Wow Sì, sono morto male Porco Giuda se sono morto male Due repair po' eh What No vabbè non mi faccio Ricaricati un po' Eh ma questo qua è vuoto Cazzuò Se fosse gente lì sarebbe fantastico Thor ti chiama? Vai da Thor Small Stadium Questo qua lo vedo ancora peggio Questo qua lo vedo ancora peggio Resta su Oh porco Oh porco Help Eh vai che mi sono già Demolito il motore C'è anche varie Dai stiamo così che non si vede un cazzo C'ho il vetro tutto rotto C'ho il vetro tutto rotto Non ho più il vetro Sì ma qualcuno muore prima di me per favore Non voglio morire per primo Cazzo cazzo ok Anche a me è ridicolo così Oh qualcuno è morto e vai Scusa e se vado in retro cosa succede? Ma che devo guardare così? Oh cazzo Ma chi se ne frega? Cazzo me è Non si vede una fama così Oddio Che cazzo c'ho? C'ho un go kart adesso Guarda il povero pilota Care integrity is fucked Altro che compromised Nooo Aveva le gambine tutte rotte però Restart Restart Ne faccio ancora uno Boom brum No no Que cazzo andate Adesso cerco di sopravvivere Voglio vedere Stiamo sui bordi tranquilli No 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 Bastardo No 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 Vediamo cosa succede se riesco a sopravvivere per un po' Quello si ribalta E' che non c'è spazio per scappare E' che non c'è spazio per scappare No Da notare tutti i pezzi che ci sono in giro Fortunatamente non sono miei stavolta Stavolta No Via No Cazzo Vabbè anche quello è già ben messo No Porco Giuda Facciamo un po' di retro Così risparmiamo il motore Quello dove ce l'ho la faccia Poverino Ce n'è uno piantato lì Andiamogli una mano va Mi servito? Vabbè che io anche come muso sono già ben messo Cazzo Allora Sono più in 15 Siamo partiti in Che eravamo 24 15 Più me Adesso siamo 15 No Cazzo Ho tutte le ginocchia rotte adesso del pilota Staccati da sto cazzo di muro Ok grazie Forse non è stata una buona idea girare di qua Vabbè Vabbè Finchè si è slitta adesso Ribaltati Bastardo Bastardo Vabbè Volevo prenderlo Salve Diego No sono in critical damage Nooo Via via non mi prenderete mai Lo faccio io Lo faccio io Non mi prenderete mai Vivo Già sono a guardarla ma anch'io Contacta Devo toccare per forza Cazzo Allora Guarda come slitta Va bene va bene Tocco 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 Sei più contento? Ok Devo forza toccare qualche macchina Giustamente Se no uno basta che fa Cazzo Cazzo Porco Giuda Dai riempitemi di soldi Riempitemi di soldi Riempitemi di soldi Riempitemi di soldi Ci sto Multiplayer dai Dimmi che c'è qualcuno Non c'è nessuno Stool Dai proviamo a fare una gara così Ah ma 24 su 24 Che palle Mi pare che faccia cedere un bicchiere Non credo che ce ne siano molte di possibilità Diego Fammi immaginare È successo? Refresh Uh dai Join Voglio provare a farne una così A farmi insultare anche da altri giocatori Server full Ma porca Qua ce n'è uno che corre da solo Ma è Ah no clean race Quindi questi sono già preparati per le merde Ehm Join questo qua c'ha fa? No E che pa- Eh so spariti tu di server? Ma basta che me lo riafresci così Sì Come il quasi disoccupato Ma io lavoro perché devo comprare i giochi puttanate E questo qua rientra pienamente nella categoria Il venti che giorno è? Il venti che giorno è? Tra parentesi Perché esclusi problemi tipo che ho avuto ieri andrebbe bene Eh sì sì Per solo vedere che giorno è il venti Oggi quanti ne abbiamo? Diciassette no? Venti domenica Oh fai ridi scusa Fai ridi Un paio di partite le faccio dai Ci sta Vabbè ma io sono con la macchina merda Loro sono tutti con le macchine Uber Non è giusto Valedetti Cazzoli Dieci giri Oh, shit Good, good, good gemacht Sì Certo Ok Ho paura che mi fanno male Aiuto Aiuto Questi sono giocatori Grazie, mi servirà Tanta fortuna O forse no Non mi hanno ancora neanche sfiorato Io soprattutto non ho ancora sfiorato loro Uh, quello mi è passato vicinissimo Oh, shit Oh, shit Oh, shit No Ma tutto qua lo vale Pensavo fosse Oh Voglio il circuito a 8 però Lì sì che c'è il bordello Guarda che la fa No, devi girarti Eccolo lì No Ti giri ma che cazzo succede Macchina per favore Help Ma dai Ma che cazzo Sono rimasto Infantanato E renditi conto Liberati Mi nascondo piuttosto Ma che palle Sentite Aspetta Ah, non c'è il reset car Ecco perché non andava Maledetti Hanno reset Perché c'era il coso per resettare Gamepad Reset car Reset car Reset car Tanto l'hanno disabilitato Quindi non posso fare nulla Sti stronzi Dov'è? Dov'è? Eh Ah Uh Mi hanno spinto Oh Grazie Mi hai distrutto il cofano Ma va bene Ahia Basta Menone Anch'io voglio No Vabbè Ormai sono ultimo Per forza Però Maledetti Quello ho paura Questo già faccio il giro Il contrario Bastardi Dai dai Devo farlo veloce almeno Non è neanche tanto graffiata E vabbè Uno è già finito Buonanotte Mi sono rimasto bloccato mezza gara Che cazzo Vuoi fare un paio di cose? E allora Buone cose A sto punto No No Eeeh Vuoi toccare In vostra sinistra La salute della macchina Sì E vai A sto punto Che cazzo E vai A sto punto Che cazzo YOLO Eh ma fan chiù 40 dollari addirittura Wow Divento ricco Dai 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 Fai ready Fai Lascia ready Lascia ready What La fuck Giro record Ah ha cambiato Il circuito a 8 Si non mi stupirebbe che Questa pista Mi piace 8 giri Multigiocatore Vedo già Il bordello Vedo già Veramente Il bordello Dai Fate partire Fate partire Metti ready Metti ready Metti ready Metti ready Dai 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 Veloce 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 Dai Non si svegliano C'è gente che lagga No Vabbè c'è questo qua Che ha il ping un po' alto No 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 C'è Non è gente che lagga È proprio bordello Dai Metti il ready Va Dai Vroom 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 Una partenza bruciante Sei già passato? Che cazzo Bastardo Mi ha chiuso La curva Maledetto Sa Tiriamo giù Va Che cazzo è L'ingegnere del cazzo Che ha messo Il palo lì Un cretino Dai dai Adesso che Accelerano un po' No è peggio di GTA Qua non diventi Ricercato da nessuno Bastardo questo Perché adesso si Cominciano anche Gli incroci Si becca qualcuno? No Uffa 8 giri Si becca qualcuno Sicuramente Aia E vedo Già la gente Esplodere Più che altro Ho preso Il cordolo Cazzo Eh guarda adesso Au Visto E io non devo andare di qua Cazzo Devo andare di là ancora Ecco Non mi toccate che sono già mezzo morto Porco Giuda Si vede un cazzo No No quella No quella Un po' Più indietro Così magari si vede qualcosa Ecco Quelle a 8 sono fantastiche Per questo motivo Si becca qualcuno o no? E questo non è ancora nulla Comunque Eravamo riusciti a fare molto peggio Dimmi che c'è qualcuno No Uffa Quale che doppio sorpasso No uno era indoppiato Porco Giudage C'è tanta gente che guarda negli spalti No no I danni sono Penso siano i danni meglio fatti Che ho trovato nei giochi In giochi vari Sono fanta Beh Parte questo Che anche il pilota si deforma Però Guarda il pilota Cazzo Io devo guardare la strada Forse Ho perso una rom Ho sostituito la gomma Ok Ma dai Ho fatto ribaltarmi così Cazzo No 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 Sono senza la gomma Aiuto Perfetto A destra gira molto meno No Non toccarmi Perfavore Grazie Lo scambio equo No Lì sono rimbalzato Letteralmente Mi capito Perché mi piace Sto gioco Sto gioco E giro Stupido ogni tanto Che Cazzo No no Di là Coglione Eccolo lì Devo andare di là Io Aiuto Non ho più un davanti Guarda il pilota Come deforme Dai No Non mi toccate Perfavore Che sono Ci penso Già da solo Ma no Tu scherzi Ma lo sta facendo E va Fai 80 dollari Wow Non è giusto Però Hai capito Cosa intendevo Per gioco Bordelloso Perché scatticchia Così Un altro giro 10 giri Sempre qui Ok Challenge Accented Quanto? Quanto? Cioè Passato da 5 secondi Ok Va bene Sono quello che Lagga peggio Sì Ma gli altri 5 Non li faccio Dai dai Ready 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 Non è che quello Con la macchina Più scarsa No vabbè Dai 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 Aggiungi Bot Insieme a Gregor Il numero 3 Ah questo Gregor Pizek Dai Vediamo Brum brum Sono in mezzo Fantastico Sono quello in mezzo Aia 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 Vabbè Aia No Calmi Quella macchina rossa Mi ha dato una mano Sembra strano Ma mi ha dato una mano A farmi stare dritto Se non altro Minchia il sorpassone No tu no Eccolo lì Il tuo Gregor Comunque Questi stanno già facendo Bordello Uuu Le macchine rosse Sono brave persone Era questo qua Quello col nome Cheresco Quello Vai che bravo Ho ancora la macchina Semi intera Se non altro Non è ancora deforme Ma vedo già gli scontri Nell'incrocio Ma c'è il tuo Gregor Che sta facendo il coglione Credo Oh Voglio incrociare qualcuno Lì Che cazzo succede lì Eh scusa No Ok Beh le Eh sì Vabbè Buonanotte La retro parte due ore dopo Diceva Dalla macchina semi intera C'è una gomma che è rientrata Come è andata al lavoro Beh poteva andare meglio Problemi Vari Diciamo Stiamo Ma questo che Non l'ho toccato Io giuro Giuro Non l'ho toccato Giuro Sarà ma intanto Ho fatto quattro giri Su quattro ruote Facciamo tre e mezza Vista quella E' un Transformers Tutto quello Lì si è portato via Mezzo muro E continua Ma cazzo E gli faccio compagnia No Levati Grazie No problemi Col capo Va bene così Non dico altro Quanto ci sono andato vicino Che nessuno passa Ho la portiera che si sta prendo Chiudiamola No Aia cazzo Ma basta Lasciatevi andare Au Dicendo la portiera che si stava prendo E' aperta Definitiva Definitiva C'è di nuovo il pilota deformato Un po' C'ha la gobba adesso Pilota E vai Colossi mi avrà detto Una bella parola sicuramente Va No Non era quello Non è quello Semplicemente ci dobbiamo ancora capire un attimo Su come fare le cose Guarda che Va Il muro è mezzo andato Roviniamo la partita Il primo Questo Didi Indeed Se ci arrivo Lo tronco Ma non ci arriverò mai Se continuo così Anche Uuuu Ho perso una Quasi Ma basta Che cazzo Guarda Ma dai Lasciatemi in pace Che ho già la macchina spiegata List Cazzo Potevo quasi finire la gara No Devono rompere le balle Porco Giuda Vabbè almeno Ho fatto nove giri Greco intanto è morto lì No Ma dai Mancavano Tre secondi E mi sono distrutto 920 Ho preso più di prima Ora quanta gente Penso perché Qualcuno magari è entrato dopo Che è iniziata la gara Quindi è in spettatore E magari gli altri erano già O stavano cazzeggiando Oppure avevano già finito E quindi aspettavano un attimo Che finisse la gara Nel frattempo Il botter faceva il giro d'onore Con la macchina Diciamo Giro d'onore Uh questa è l'altra Pista 8 E con 21 giocatori Ho paura Ho paura letteralmente Dai Dai O magari hanno quattro mani Ci lo sa O ne hanno sei Magia O radiazioni Scegli tu Eh ma saranno americani questi Questo 160 180 Ma dai questo non è partito Maledetto Ma che cozzo Dai Ero lì per partire bene No mi rompe subito il coglione Subito all'inizio Ma Posso girarmi No Posso Grazie Grazie Sono ultimo per colpa di sti bastardi Serve l'europeo Non ne ho idea Non ne ho più palida idea Io sono andato in uno dove c'era gente Mi sono accontentato di poco Guarda quanto ho recuperato però Ero ventesimo Sono già quindicesimo Quattordicesimo Dodicesimo Wow Minchia se sballa tantissimo quel saltino Altra gente che fa il bordello Non ho gente che fa solo il bordello Cazzo Ma neanche Schumacher faccia un recupero così Ma che quello se lo sta portando via? Uh quello Assolutamente E' fantastico il saltino Perché quando ci si scontra In salto In aria così Uh fate bordello Squirt è terzo Così divento terzo io Bravi Fantastici Continuate No bastardo Maledeto La mia vendetta sarà Pesante E cattiva Fami scontro Ma porca Oh il secondo è qui Bloccatelo Bloccatelo Ho visto un robo dietro Dai dai carino secondo Madò Non ci credo Non ci credo Non c'è il next Ah wow Ma ora ho spingato Follow car Uno Guardalo Guardalo Questo qua è il cugino violento di Demolition Racer Destruction Derby E chi ne ha Chi ne metta 410 dollari Madò Divento ricco Divento ricco Divento ricco Dai fatemi fare ready Quella ovale o quella 8 questa? Quella 8 vero? Ditemi di sì Sono le più divertenti Carica Noi lo vale Che balle Noiosa Non dire che è più facile con meno persone Non instigare Ma non è vero 23 su 24 Dai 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 Non cambiate la macchina Che non serve un cazzo Qualcuno è uscito Sì 16 Tutti con le macchine Uber Quando ti lagga il gioco Ho paura che stia per bafferare Eh no Che scatticchia così proprio È proprio così Non devi dirlo Uh dai Sette Sei Cinque No Prima Mi bruciano Oh mio dio Ho preso tipo 10 posizioni No bastardo Mi è riuscito a toccare Ho preso tipo 15 posizioni Così Ok Quanto ci mettono a recuperarmi? Due secondi Oh cazzo Non toccarmi Bravo Ti lascio passare Eh qua scatticchia già Un po' di più Ovviamente devo Devo passare ancora Un pochettino I dettagli Perché sembra leggero Ma non lo è Anche perché ho messo Le particelle al massimo Perché Bastardo Eh va Fine Ma sta il diavolo Tutti e due Ma ti sei schiantato Ma sei un cretino Anche tu No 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 Toccarlo io adesso Porco giuda Questo è il karma Questo è il karma Maledetto Mi ha fatto perdere Tanti qui Posizioni Maledetto La mia vendetta Sarà rumorosa Mi ha tagliato la strada Non è colpa mia Cosa mi sto trascinando Un pezzo di qualcosa Quello va a bordello Fantastico Bevati dal cazzo Non era così che volevo fare Ma va bene Dai macchini Eh vabbè Con che Eh Sono passato attraverso Quella macchina in fiamma C'è una gomma Che è due metri più indietro Più dall'altro Ho tre gomme posteriore Cosa mi cazzo E Datsune is out C'era proprio Va che bordello Ops Scusa Non è vero Lulz Non l'ho fatto apposta Dicono Ma basta È venuto per la sua vendetta No No Non Basti del cazzo Guarda che cimitero che c'è C'è il cimitero lì Vuoi mettere? Eh? Col pilota deforme? No No ma cosa ho toccato? Ma dai Cosa ho toccato? Ma che cazzo Ah sono senza una gomma Ah sono senza una gomma Boh morto Che cazzo Che cazzo Che p***o Back to lobby Oh ma sto diventando ricco eh Esplodo la macchina Mi danno ancora i soldi Più divertimento di così Io vorrei mettere ready Dai Oh mio dio sta scattandissimo Perché scatta così Calmati Ok Oh sì Che ne sono un po' una luce va Che Mi stanca un po' meno gli occhi Dai mettete ready Bastardi Mi devo vendicare su qualcuno Non mi ricordo chi Ma prendo uno a caso va bene È indifferente Dai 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 Cinque giorni inizia l'alfa di Planescostar Sicuramente qualcuno farà comunque un video Qualcosa Una live Sicuramente Io no perché non l'ho presa Quindi non ti aspettare Niente Da noi almeno Ho paura di quello dietro Ma anche di quelli davanti Eccolo lì Lo girato Oh Non sono stato io No No Maledetto Non ho capito perché si è fermata di colpo così la macchina Cioè dietro perfetta Davanti una merda Fantastico Oh no Panino Eeeh vabbè Vaffanchio A voi mi è capitato Ti senti Sentire parlare uno senza che lo vedete In faccia giro la voce Vi faccio incazzare la bestia Vi faccio incazzare la bestia Non mi spingere E si comunque si mi capita spesso Mi sono incolla La piantate Grazie Ma basta Ma c'era divento così Eeeh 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 No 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 Al lavoro Abbiamo anche delle Al lavoro abbiamo anche delle sedi lontano Che Che non Non raggiungiamo a piedi Perché sono Noi siamo a Cuneo Abbiamo delle sedi a Torino E a Dalle parti di Modena Quindi non è proprio Dietro l'angolo E facciamo via telefono Ce n'è uno che mi fa incazzare Cristo Uno in particolare Poi tutti ogni tanto Si impegnano Però Guarda quello come drifta Lo farei anch'io Se avessi ancora una macchina In uno stato Decente Oh mio dio Gli scattori Che bordello Che bordello Quello che cazzo fa C'è già un morto lì Morto lì Quello non so cosa Mi ha ucciso Maledetti Cosa sta succedendoli Cosa sta succedendoli Anche questo è ben messo Ah c'è solo questa Un po' più Ah E' ben messo anche lui C'è il cerchione Completamente fuori Staccato da tutto Anche E' un non ostacolo Perché sono Su un lato Non me la fa vedere La mia vero Guarda che bordello Che c'è Questo fa lo stronzo Così Ok C'è il motore Che esce Completamente fuori Mi sa che ha Qualche problema Ad andare avanti Dai Ce la puoi fare Ce la puoi fare Credo in te Ah anche quello E' ben messo So che non lo posso seguire Ok 160 dollari Per aver distrutto Una macchina Dov'è che mi paga Una così? 24 giocatori Adesso Uffu Metti una pista a otto Metti una pista a otto Ti prego Una pista a otto No Qua non c'è abbastanza casino Su quelle aperte così Dai gira Ti spingo Dai Vieni Dai giù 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 C'è un gioco a sua stima Posto per distruggere le auto Sì Ehm Non mi ricordo il nome Ma ho capito Quale intendi Non è che era un gioco Per distruggere le auto Era proprio per simulare La fisica Delle Delle distruzioni Così Mi ricordo di aver visto Una gif Da qualche parte Che c'era un'auto Che andava a tutta velocità Proprio sparata a mille E si accartocciava Contro un albero Ma Lo abbracciava Completamente Come cazzo si chiamava Real drive ng forse Fammi un po' Era qualcosa ng Come cazzo si chiamava Vabbè Carmageddon Era ancora un altro discorso A parte Anche quello Ci dava parecchio Ma ce n'era Come cazzo si chiamava Beam ng Punto drive Eccolo lì L'abbiamo trovato insieme Beam ng E' proprio quello Che ho visto Quanto costa Scusa che non ho visto 23 euro 23 euro Per un Coso simulativo Aspetta Devo mettere il focus Qualche se no Il pad non va Vroom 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 Qua non ci sono Gli asteroidi Ma gli stronzi Ci sono Sì sì Lo so Lo so Ma io guardo Quello steam Per prendere Un riferimento Madonna Più che altro Di quel gioco lì Non so se ci sono Chiavi Sui siti esterni È quello Ci sono Su siti esterni Eh vabbè Ma caldo No No Caldo No Non mi spingere fuori Maledetto Ma È passato Ok Eh dove Devo passare Sono ultimo Ma va il diavolo Eh no Devo tornare indietro Tutto Ma non mi ricordo Dove mi ha fatto uscire Ma porco Giuda Di qua va già meglio Sì Maledetto Che mi ha fatto uscire Di strada Non lo beccherò Mai più Non sono neanche riuscito A vedere il nome Ma già ha demolito La macchina Anche Ah Uno magari La becco ancora Uno si è andato A sperdersi Per conto suo Ok Che cazzo Andavo a fare Eh vabbè Avrò visto Un fungo Non lo so Nooo Nooo Stai accelerando Io Grazie 20 euro Quel beam ng Per prenderlo Da G2A Sto punto Lo prendo Originale È un filo Il giocchino di corse Di Sonic Il fatto sta che entra in multiplayer Uno che sembrava russo E inizia a parlare Fammi immaginare Tanti cicabliat O in qualsiasi modo Esso si dica Che me l'hanno già detto In tutti i modi Possibili Immaginabili Quindi Non ho ben capito Qual è il modo originale Giusto Dai che lo supero Questo all'interno No È questo Sono senza una gomma Non ce la farò mai più Dai Ti aiuto Ma che cazzo Ma dai Ma cazzo Non riesco a girarlo Dai Ci provo Ma c'è qualcun altro Che mi dà una Credo Mi dà La cosa Non mi sta piacendo Un cazzo Adesso Addio Ma cos'è che fa Il suo pilota Che sta cercando Di scavare Per uscire Che cazzo Poi muoro Aia Però mi sono liberato io Peccato che Tanto Sei secondi Ero senza una gomma Vabbè Cento dollari E vai Sono ricco Dai dai Alla fine Sarò una mappa aperta Ma bordello È successo uguale Sono riuscito Non scattare Così Ready Ready Ah questo L'amministratore del server Lui fa il cazzo Che vuole Ok Gli amministratori Bastardi Mette testore di veloce Sanno tutti La macchina più potente Io sono quella Macchina merda Uffa E se non mi avessero demolito Ah non è Ah è un admin Non lost Lost è lui Che il più scarso Ha tolto a me È un 105 Da 5 Ci sono con 127 E vai No non è la macchina iniziale No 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 Ma si può potenziare Faccio questa gara Poi proviamo a potenziarla Vediamo cosa esce Sperando che c'è abbastanza soldi Per pomparla Oh prima fila Sì passate pure Fate prima Non mi toccate però Mi lascio tutto lo spazio Che No Ci pensare neanche Perché alla fine Mi ritrovo sempre Inculato Stavo per dire Ma basta No burnout Insostituibile Burnout revenge È il massimo Peccato che non riesco a trovarlo Che Ah è saltato il server Da F*** Lo sconnetto Eh vabbè Mi vado ancora a schiantare Vabbè Quanti soldi ci ho? Non tanti Change parts Non so cosa Oh mio dio Bisogna Oh shit No non è che laggava È proprio saltato Cosa me ne faccio Di riparare le gomme? Ah ma no Market parts Ah devo comprarle Prima Ma stai La macchina corrente Va Sì Sarà usato Quanto? Vai Apri google immagini Cerca roblox Dopo guardo Aspetta Vai Compriamo tutto quello Quello che si può comprare Questo è già tutto Ah no che può starci Grazie a cazzo ci ho messo quello apposta Vai Vai Oh qua Prendiamo quella che costa di più A sto punto Vai Almost new Non sono demolita nel frattempo Vai Frenico Vabbè ci sono solo quelli Compriamo le gomme standard Per questo Così almeno lo facciamo tutti insieme Allora Change Minchia 127 196 Ah di questo non c'è granché scelta Questo non è compatibile Fuc Diventa già Uber Senza marmita Perché è missing Guarda un sacco di velocità Ma chi se ne frega Tanto non ho mai raggiunto velocità paura Ah ma già ce l'avevo Lo tieni quello che è mezzo distrutto Ah anche queste ce l'avevo già Tieni i freni mezzi distrutti E standard tire pure Ah che palle Autorepair Mado adesso si rompe i culi Peccato che non si possa spersonalizzare Eh però Guardate gli interni come sono lussuosi E soprattutto questa ruggine qua E quel coso Non voglio sapere cosa sia Car info Il missing parts Mi manca un exhaust Vai Così non rompi le palle vero Luggine vintage Deathmatch Voglio Sei minuti No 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 Sei minuti rimasti Vabbè vediamo se Guardate quanta gente c'era Ho visto Deathmatch Deathmatch Eh ma io tanto penso Che faccio ancora una partita Contro i bot Faccio prima Poi vado anch'io Allora Gorace Allora No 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 Questa Grazie a te Scrappy Piacere nostro Anzi tra parentesi Scrappy Prima che vai via Ho già scaricato la beta di Trackmania Domani proviamo quella E non ho ben capito Perché non l'hanno lasciata Sul pc Ma Boh Facciano loro Che sanno Vroom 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 E minchia Si accelera adesso Un'altra cosa Gira una merda Come prima Oh no E non riesco Dallo stesso Ad arrivare primo Ma dai C'ho le gomme che scoreggiano No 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 Ok Ma basta Pure i bot fanno gli stronzi così Fammi girare A tradimento No mi sono girato un tubo io Fantastico Grazie per la spinta No no Basta Basta Meno male che ero secondo Meno male che ero secondo Il cimitero Il cimitero Il cadaveri E se ne aggiungono Eh ce ne sarebbero di passi Guarda Ma il problema è che non posso Non c'è niente per aumentarla Sono proprio così le macchine Catorci Sono proprio di catorci nati E catorci rimarranno Non ci pensa Ci ha pensato E l'ha anche fa È finito Guarda quello Che va E vai Ma basta Eh ti posti per favore Grazie Cioè guarda che bordello Che c'è C'è anche il pilota Che sta sfondando il cast Ho perso una portiera Tutte e due anzi Posso finire la corsa No Non posso Restata ancora una Visto che voglio finirla Dai Vroom Ti levi dal cazzo Grazie Guarda come saltano Guarda come saltano Iisa Ma guarda Saltino malefico Ho paura che mi inculino No Ok Guarda come gira Che macchina di merda Forse andare con l'acceleratore Tutto andato Non Potrebbe non essere Un'ottima idea Mi prendo un volante Solo per questo Adesso Cosa vedo Le macchine che girano Grigli ubriachi Saltellanti Dimenticato Un altro Cimitero Cimitero Peccato che prima Ci sono finito Nel cimitero Au E vai Ammucchiata Un'altra lì Cosa vedo Dai Ho capito Perché preferisco Le piste a 8 Per questo Mi sono incastrato In una marmita Di qualcuno Guarda che fumo Guarda che fumo Come faccio a essere terzo Ti sposti? Grazie Va che sono primo Dai Ultima curva Quello Non è la macchina Quasi È una macchina da formula 1 Quella rossa davanti Va che pro Addirittura Finito primo Ma ci credi? Infatti il fatto che il giro più veloce è stato un secondo più lento rispetto al secondo Non sono problemi miei Lulz Guarda quanti Di questa esperienza che cazzo me ne faccio? Ho detto proprio terra terra Recruit Ah posso fare il cazzo Ah next level qua Ah Allora fai tipo Crew Assign A caso Va bene Poi io faccio che salutarvi già adesso va Visto che non sono ancora bene in forma Mi ha comunque fatto piacere farmi due risate per delle puttanate del genere Guarda che bel motore Guarda com'è bello lucido Qui esce fuori tutto Boh Io allora faccio che salutarvi Grazie per la compagnia Diego E spero che almeno qualche risata ve l'essete fatta così va Spero Allora vi dico buonanotte e a domani Sempre se non muoro prima Buonanotte Ciao Ciao